Tutto pronto per la terza corsa, ritirato Godiva Femma, restano in 14 Greta Garbo, Treb, Grazia Big F, Ghe Pechegno, George del Sile, Ginger Lake in prima fila, Block Point, Gatto, Galapago, GB Junior, Glory and Gold Ari, Gabriel Dante in seconda, in terza Grandi dei Greppi, Guinness World e Germania. I favori in chiusura per Grazia Big F, numero 2 Massimiliano Michelotto, macchina che lascia andare i concorrenti, partiti in questo momento. Errore di George del Sile, si avvantaggia subito Grazia Big numero F contro 4 Giorgio del Sile, squalificato in partenza e finisce con lo sbagliare. Grazia Big F, numero 2 Grazia Big F, squalificato. Squalificata la favorita. Mentre vediamo al comando il numero 1 Greta Garbo Trap, in seconda posizione c'è il numero 6 di Ginger Lake che ha colto ottima partenza dall'esterno della prima fila. Poi vediamo cavalli che cercano di progredire dopo 400 metri di gara, ma è Ginger Lake che sposta in anticipo su Gatto, mentre in terza ruota si avventura addirittura Galapago. 46,8 il passaggio ai 600 con Galapago che progredisce deciso. In terza corsia va su Greta Garbo Treb, cerca di sfilare al passaggio agli 800, riesce a farlo dopo mezzo miglio in 1,1,9 e prende subito vantaggio Galapago. In seconda posizione rimane Greta Garbo Treb, gli altri più discosti sull'allungo del nuovo leader hanno perso contatto e ora siamo all'altezza del chilometro 1,17,3, superato il quale è sempre in vantaggio Galapago nei confronti di Greta Garbo Treb. Cavalli che affrontano la curva conclusiva, sempre condotti dal numero 9 Galapago. Si avvicina, dovrebbe essere Gatto se non andiamo sbagliati, errati, retta d'arrivo, cala Galapago, è passato Gatto ed è Gatto che viene a vincere netto nei confronti di GB Junior e di Glory and Gold Ari. 1,18 il ragguaglio conclusivo, 31,8 a chiudere, pur con qualche problema sul percorso. Gatto che aveva sgambato alla grande viene a vincere, Stefano Baldi in sediolo, GB Junior è ottimo secondo a precedere Glory and Gold Axe, come Ari, scusate, come potete vedere, per i numeri 8, 10, 11, fuori tutti i favoriti. La vittoria arriva quindi a Gatto, Stefano Baldi, Edoardo Baldi al training, scuderia Birkin.